Sono entrati qua due turisti, i quali mentre spendevano mia moglie ha fatto una battuta e diceva non so se ce la facciamo con i soldi, fa uno dei due, l'altro dice e mia moglie per scherzare dice potete pagare anche con la carta di credito e a questo punto dice no ma noi non abbiamo la carta di credito, abbiamo portato pochissimi soldi perché sulla nave prima di scendere ci hanno detto non portate soldi, carte di credito che a Napoli vi rubano, vi scippano, non portate macchie fotografiche allora io questa cosa la trovo personalmente molto razzista proprio nei confronti di Napoli anche se fosse vero basterebbe dire siamo in una grande metropoli come Napoli, come Parigi, come New York state con gli occhi aperti non mettetevi cose vissose addosso, ecco questa è la frase diciamo così ma discriminare Napoli dove dire non portate i soldi perché rubano, secondo me è una cosa proprio fuori dal mondo, molto razzista, presumo che lo facciano per far spendere i soldi sopra la nave ai viaggiatori, mettono i slot machine, gli vendono l'acqua, che è una rapina per par condizio dovrebbero dire sulla nave non comprate l'acqua minerata da noi perché noi vi facciamo una rapina, perché è proprio una rapina, Napoli invece tutto sommato insomma fa quello che fanno tutte le metropoli del mondo con la diversità che almeno sono simpatici